Alla finale dell'isola sono arrivati in sei, ma c'è un'altra isola senza né vinti né vincitori. È l'isola che non c'è, che ha reso grandi tutti gli altri nafri. Questo è il cammino. Isolde. E poi dritto. Vinci Isolde. Vieni ancora Isolde. Mirea. Poi la strada. Trovi da te. Roberto. Ma sei figuissimo. Forse questo ti sembrerà strano. Ma la ragione ti ha un po' preso la mano. Ed ora sei quasi così. Rosalia. Francesca. Non può esistere un'isola che non c'è. Emanuela. E a pensarci. Ubaldo. Che pazzia. Attenzione, attenzione. Consigli. Che è una faola e solo fa fantasia. Emanuela. E che straggio. Chi è matura. Vera. Vera. Inglese. Pool. Pool. Pool gas, guys. Son d'accordo. Elisa. Non esiste una terra. Brando. Brusil. Nero. Nero e. ichu. Grazie a tutti